Anche noi che abitiamo a Terreti vogliamo unirci al coro unanime di chi urla: facciamo presto, la SLA non aspetta. Lo vogliamo fare perché qui è venuto meno il nostro gladiatore Maurizio Casadiddio, già presidente della locale sezione AISLA. Quando si vive in un piccolo centro dove tutti ci si conosce, quando uno si ammala è uno di noi. E quando quel sorriso circa un anno fa si è spento, anche un pezzo del nostro cuore lo ha seguito. Maurizio, sino alla fine, è rimasto in campo per scuotere coscienze, per rivendicare anche minuscoli diritti, per portare conforto agli ammalati come lui, per dire a noi: continuate il mio lavoro, affinché la speranza diventi presto certezza. E tutti noi, abbiamo l'obbligo di mantenere sveglie le coscienze e spingere affinché la ricerca vada avanti e che vada avanti velocemente. Non possiamo aspettare con le mani in mano le docce fredde che sotto questo cielo stanno piovendo ormai incontrollate. Anche noi contribuiamo alla ricerca ed invitiamo ogni quartiere della nostra sensibile città a fare altrettanto.